Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Questo è il max. Questo è un 2x. Ma se ne dà raffica? Eh, se ne dà tanti 2x, una volta mi è arrivato la best massima. Ma che succede, bro? Cos'è, non spinge più Clash Royale? Per questo fai il casino? Perché se è così, bro, ti capisco. Guardami a me, figa. Quindi, ehm... Mi spiace, bro. Ma si, ma trolle. Bro, è un trollino bastardo. Io lo trollo, Dio caro, vecchio. Gambiamo, bro. Dai, va regalo sul calcio d'angolo, spettrale. Gambiamo, bro. Sì, dai, andiamo a lavorare, qua non si lavora. Sì, lo farò. Io aspetto, basta. Allora, non c'è più il banner. Guarda, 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 guarda. Guarda, guarda, guarda. Dai, comunque, gg all'Inter, bella partita. Che dici? Un cappone. Un cappone così. Un cappone così. Che cappone, bro. Calma, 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 calma. Calma. Let's go. Grazie. Ma chi ne avrebbe mai detto? Fammi vedere se il prelegue di ieri mi è arrivato da stasita. Ma chi ne avrebbe mai detto? Tanta roba. Bellissimo chat Ho sporato Ma quant'è il moltiplicatore Quello che sto Così facciamo tutto più speed Bravo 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 A me piace la speed A te piace la speed pastì Mi piace un sacco speed Cos'è sto pepo Che si mette la melanzona in bocca Che cazzo è E' poco plenty Eh ma bro ma se non hai dignità Non posso risponderti La dignità ce l'ho Non stanno a decidere gli altri se ce l'ho No ma è la valutazione del freestyle Non mettiamo in mezzo Ah va che brutto 10 in faccia In faccia Questo è un peccato Guarda questo Grazie Slimer che cerchi un po' di Di calmare gli animi Ripeti fra Ripeti la quale Non ha senso metterla Ci dovrebbe essere Ma mi sa che l'ho cercato Ma non c'era scritto credo Scappiamo Credi no? Vai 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 Guarda che buri che c'ho in testa Grazie Bafio Andiamo a vedere sta Bushido Blade prima della bonanza Facciamo sti Ah questa è difficile Eh non limita Che cazzo me ne frega Tant'è fa un bonus Mica bet 5 spinnando così Oddio bonus Oddio 460 Ma che cosa Che cosa ho fatto? Cosa significa credito 460 Ma che cazzo? Bro Bello va bene Va bene dai Va bene cazzo Minchia la 300 Replicato Troppiamo uno da mille adesso Ti giuro io lo faccio se volete Minchia bro ci ha scammato 3 giri Pensa ci dava 3 giri così Ma non qua No non qua Non c'è la 26 per Potrei esplodere di brutto Ok non me ne manano un 10 Almeno un 10 Almeno un 10 Vado a pisciare Non posso Non posso Non posso Ho citato Ho citato Ma non è che ho citato Ho fatto la rientra Vuoi lo scrivino? Si Ragappiamo le sicurezze Eh non lo so Eh però magari esce un 2 moltiplicato Per 50 No guarda la presa Oh Miro mio bro Bello Bro Poi mi ringrazio Raptor bet 80 centesimi Dinosauretto Esatto quello È il top No raptor bet 80 Perché era doppia chance Te lo scrivo su insta 80 Ok Ok Ma che cazzo Oddio Bellissimo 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 Bello bro Che cazzo Assusto Sai che non ho capito quanto cazzo era grande Eh perché era Non riuscivo a capire Quanti cazzo erano Andava oltre Andava oltre Quanti cazzo erano Ha droppato un po' Canto Quanti cazzo Sono 9 gambe così Let's go cazzo Anch'io giallo Come tu Ma io perché Scegliere giallo Il verde ha pagato un botto oggi Tutto oggi che paga Noi cazzo è vero bro Sento per blu Io puerco 25 Non mi fa schifo Tranquilli Scusate ragazzi Anche torniamo a 3,90 Buono Chi è che ci sta qua fuori Eh te la trovo alla fine Nooo Cogliona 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 C'è un cazzo Nooo Mille euro Porca troia Let's go Calma Facciamo una cosa bro Preleviamo lo start Che dici Un cappone Un cappone Alla maggior venere E alla maggior cosa cazzo c'entra Dofla tu hai rotto il cazzo Torna a giocare a Clash Royale Basta pensare al Crazy Time Digni tutto Cogliona Cogliona Mettere il gara subito matto Cazzate Belle scie per iniziare Delinea Ma si è successo cinque Eh ma è successo pure a me Un saluto da Ludilugano Un saluto all'Udoro di Lugano Grande Non sapevo ci stesse guardando Vogliamo salutare l'Udoro di Lugano È un leggendario rudopatico Chi è? Certo Grande saluto allora Grande saluto A Lugano Ci avete pure un sacco di soldi per giocare No che luogo comune Beh oddio È vero Tutti 10 Ciao a tutti ragazzi Double down Un saluto enorme 18 10 player Ma come Un saluto Ma come Double down su 10 Mi raddoppi con un 20 Ma come Ma che cazzo Grande cara Ci conosce ragazzi Non so se Vabbè Non so se ci conosca Però ha detto un saluto Un saluto per il capo 100x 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 90x 100x 100x 101x 100x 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 Grazie.